in collaborazione con Fiera dell'Agricoltura, ma anche una grande festa per famiglie, la 15ª edizione di Agriolio, che anche quest'anno ha portato qui a Riolo Terme grandi e piccini, attratti dai giochi dell'AIA, i giochi di una volta, laboratori di cucina, gli animali, piante, fiore e stand gastronomici. Ma tanti qui ad Agriolo sono anche i professionisti dell'agricoltura, perché questo è un appuntamento fondamentale per l'economia del territorio, con l'asta dei vitelli, l'esposizione delle macchine agricole più innovative e la sfilata di quelle che hanno fatto la storia. Oggi parliamo di asparagi, un prodotto di stagione. Siamo andati nel Ferrarese, a Mesola per esattezza, terreni sciolti, molta sabbia, terreni adatti per queste coltivazioni. Ce ne occuperemo a 360 gradi, guarderemo anche l'esperienza di un'azienda agricola che da anni si occupa di questa coltivazione. E per Patraio È una festa, davvero, è una festa questa 15ª edizione di Agriolo qui a Riolo Terme. Loro sono solo una parte dell'associazione Fatagri, loro sono i giovani, poi ci sono anche i giovanissimi, le nuove leve che si stanno preparando per le prossime edizioni, già stanno imparando che in mezzo alla festa si sta bene. Allora, scherzi a parte, loro sono tanti, sono bravi, non ci sono solamente loro che hanno lavorato per questa 15ª edizione di Fatagri, di Agriolo qui a Riolo Terme, fiera dell'agricoltura, fiera che ha portato tantissime persone in paese nelle diverse giornate, ma del resto gli ingredienti ci sono tutte, ci sono le macchine, la tecnologia, le macchine agricole di ultimissima generazione, ci sono però anche quelle antiche, perché quest'anno è un anno un po' particolare dove i trattori, i Landini, che festeggiano i 140 anni del marchio, giustamente avranno l'apertura della sfilata di macchine agricole che chiude tradizionalmente la manifestazione. Poi c'è la zootecnia, gli stand gastronomici e ovviamente i fiori, le piante, i prodotti tipici del territorio, per un appuntamento che è sì fiera professionale per gli agricoltori, ma anche occasione di festa per tanti, per le famiglie, per i grandi e per i più piccoli. Allora io direi di cominciare a curiosare, cominciamo proprio da qui, dal corso centrale di Riolo Terme, dove c'è l'esposizione delle macchine agricole, quelle sì, di nuova generazione, e c'è Gabriella. La tecnologia agricola impera alla fiera di Riolo Terme e ci sono anche attrezzature particolari per colture particolari che stanno sempre più prendendo piede. È il caso ad esempio dell'ulivo, ma non solo, però il marchio Lisam è sicuramente legato all'olivicoltura. Franco Baldisserri, rivenditore Lisam per Riolo Terme. Sì, per Riolo Terme sono diventato rivenditore Lisam. Sì, diciamo che l'olivo, la vite sono culture predominanti qui nella nostra zona e l'Isam è un marchio leader nella produzione dei macchinari per la raccolta e la potatura. Ovviamente adesso ultimamente quello che sta venendo avanti, il confronto che una volta era più, diciamo, pneumatico, è l'elettrico. È una collaborazione che è nata che è poco con la Lisam, però
ho visto subito che è una grande azienda e molto disponibile per quello che si hanno i rivenditori. Ecco, tra l'altro possiamo dire che sono attrezzature facili da maneggiare, che sono utili sia per il professionista, l'olivicoltore che ha grandi numeri di piante, ma anche per i nuovi appassionati, perché come dicevo l'olivo sta ricominciando a punteggiare tutte le nostre aree collinari. Sì, sì, ha tutta l'area culinaria del Riolo, anzi che c'è anche un progetto diciamo, che non è ancora finito di portare una DOP forse più allargata di quello che sarebbe l'olio di Brasighella. Quindi molte aziende si sono messe a piantare l'olivo in queste zone qui. E poi si vede anche dei piccoli agricoltori, non l'azienda enorme, ma anche proprio piccoli agricoltori che sono trascinati da questa cultura. Brevetti, invenzioni, novità, ogni anno Antonio Lotti ad Agriolo porta qualcosa di nuovo, in questo caso una diradatrice. Una diradatrice che può diradare i fiori e i frutti, cambiando gli utensili che adesso vi faccio vedere in Ecco, tra l'altro è velocissima l'operazione, ci faccia pure vedere. Allora, in questo caso qui lei sfila la parte di sotto. il settore che andrei a diradare i fiori. Questi sono i settori che andrei a diradare i frutti. Uno a seconda e del momento della stagione della pianta sceglie. Certo, sono tutte roba componibile, veloce, semplice per farla, vedete, in un attimo si monta questa e noi possiamo fare sia frutti e sia fiori. Esatto, poi si blocca tutto e si va. E si parte, questa è la macchina. Tra l'altro sì, per frutteto, vigna, lei è uno specialista. Frutteto, perché adesso il problema più grosso è quello per diradare. Certo. E allora, sa, dopo non si trova, costa molto, noi abbiamo fatto questa macchina qui che l'abbiamo provata e va bene. Perfetto, grazie Tutti mille. gli anni siamo qui noi. Certo, perché Agriolo è la festa veramente degli agricoltori e dell'agricoltura. Siamo nati qui insieme tutti i ragazzi qua che lavorano, ci troviamo bene da anni, perché quanto sono passati? 15 anni, penso un po', sembra ieri. Grazie sempre a voi, grazie a tutti. Davide Guerrini, un abitué di Agriolo, una fiera che davvero riesce ad incontrare tutto il pubblico, da quello degli amatori a quello dei professionisti, che è un po' il segreto della tua azienda. Qui è una fiera che abbiamo sempre fatto dalla prima edizione che fu fatta e ci siamo sempre trovati bene, veniamo volentieri, siamo anche tutti amici, quindi ci troviamo qui e per noi è un incontro annuale che non vediamo l'ora di farla, ecco, a dire la verità. Senti, giardinaggio, gardening, ma hai anche macchine e attrezzature che riguardano il mondo agricolo più strettamente. Sì, noi ovviamente facciamo macchine da giardinaggio, abbiamo John Deere, Stig, Stihl come motoseghe di cespugliatori e poi passiamo dopo ai trattori che arriviamo fino a 180 cavalli con la gamma sia Goldoni che Chioti. Vi siete attrezzati anche per diciamo fare feste in giardino? Sì, esatto, ci stiamo attrezzando con i barbecue, vedi, tutto in Corten, che è un nuovo prodotto che abbiamo portato in azienda e da proporre, da far vedere, un po' più conviviale, ecco. Ci manca la Fiorentina ed è tutto a posto. Adesso verrà anche quella, arriva anche quella. Non so nemmeno se riusciamo ad essere tutti all'interno dell'inquadratura perché abbiamo veramente un gigante alle nostre spalle. Si tratta di una nuova Massey Ferguson che peraltro è già passata di mano perché abbiamo il venditore e l'agricoltore che la metterà subito alla prova. Allora, Manuel Bugli per Agriubaldi è un autolivellante che serve per quali operazioni, per quali tipi di coltivazioni, per quale campagna? Questa è una macchina, una metitrebbia che serve per trebbiare a partire dal grano, frumento, orzo, erba medica per quanto riguarda il seme, dopo si fanno altre tipologie di trebbiature tipo il girasole, possiamo fare anche, non so, Luciano la utilizza anche per fare del mais, queste sono le macchine, diciamo, le operazioni che svolge per la maggiore, ecco. Ecco, senta allora, Luciano Baldassari, lei ha fatto questo investimento, già è una cosa bella investire appunto in meccanizzazione in campagna e quindi mais diceva, ma non solo. Sì, grano, orzot, girasoli, erba medica. Ma lei la sa usare?
sì, è un po' più di 40 anni che lo adopero. No, scherzo, perché qui vediamo anche le nuove generazioni che sono Marco e Riccardo, per cui mi dicevano ci penseranno loro a mettere... Loro, sì, giusto. Quindi lei passa la mano. Passo la mano ai ragazzi dopo. E voi siete d'accordo? Più lui che io. Ah, ok, bene, quindi ce n'è uno che è già pronto e l'altro invece titubante. Quando va, sì. Ma che bello, quindi è una continuità di famiglia, ce ne fossero, è vero, di famiglie così che garantiscono anche proprio il proseguio della vita dell'agricoltura ma anche della meccanizzazione importante. Noi condividiamo molto l'idea di Luciano di trasferire quello che è la sua passione, proprio ieri gli chiedevo: non ti sei stufato di trebbiare? Mi ha detto: è il mio passatempo, è stato un piacere vedere comunque tutti i ragazzi qui con lui, tutta la parte integrante di famiglia, adesso ne manca anche il ragazzo più grande, però è veramente bello vederli tutti uniti con la stessa passione che vogliono continuare a fare questo lavoro, ce ne fossero. Benissimo, allora mi sembra un bellissimo ritratto questo proprio qui da Agriolo, che racconta la passione per l'agricoltura, a partire dagli agricoltori che la organizzano per arrivare agli agricoltori che non solo vengono in visita ma vengono proprio a fare i loro acquisti più importanti. Macchine di enormi dimensioni, macchine super specializzate, macchine antiche ma anche modelli. Ad Agriolo non manca nulla in fatto di meccanizzazione. Davis Piancastelli, voi siete un'associazione di appassionati di modellismo e qui avete allestito un cantiere di lavoro incredibile. Ci abbiamo provato un po' per divertirci noi, un po' per far divertire la gente, soprattutto i giovani. Abbiamo provato a fare una scenografia un po' di agricolo e un po' di movimento terra per giocare, per ritrovarci. Ecco. Qui abbiamo gente che viene da Como, dal Veneto, da Bagno di Romagna, siamo un po' da tutta Italia. E quindi è proprio una passione quella dei musica, che sembrano giocattoli, ma insomma sono giocattoli molto evoluti questi. Sì, diciamo che sono molto costosi, perché riproducono al 200% i modelli originali, sia in scala che come movimenti, che come idraulica. È uno vero ma in miniatura. Ecco, beh, così uno prima di scegliere il modello vero può venire a provare quello piccolino, la mettiamo così? No, siamo troppo gelosi. Va bene, come non detto. Tu ti diverti? Sì. Qual è che ti piace di più far funzionare? Adesso che cosa stai facendo andare, funzionare? Il trattore blu. Ah, ok. Bello, bello, in effetti vorrei giocare anch'io, giocare forse è una parola grossa, però mi piacerebbe muoverli. Per i bambini abbiamo 2 modelli giocattolo che li facciamo provare, così ogni 2 o 3 ore li accendiamo e facciamo giocare i bambini, provarli per invogliarli. Bene, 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 allora buon divertimento e buon lavoro. Grazie mille. Modellini telecomandati super tecnologici che sembrano giocattoli ma giocattoli non sono, e giochi di una volta come il taglio del tronco accolto da un tifo da stadio, ovviamente a seconda dei contendenti che devono tagliare il tronco nel minor tempo possibile. A questo punto, mentre loro faticano, noi facciamo una breve pausa e ci ritroviamo dopo la pubblicità. Dai, dai! Via! Ottimo, hai partito! Forza, forza, un po' di tifo! Dai, dai! Una sfida a tempo! Bravo! Forza, forza, facciamo tifo! Un applauso! Forza! Animo per lui! Vai, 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 vai! Vai, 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 vai!